Filì l'M16 spacca pure base per terra, cioè pure senza accessori, è come lo stunner, è rotto Filì quando arrivi a 11 kill come ho fatto io che era ieri, che sto sceso, oh regà c'ho lo stunner, lo devo livellare Nel prelobby, è incazzatissimo, si è a tryharder in prelobby Che vuole scende con noi sta merda, oh regà non prendete un'arma sbrigatemi, che sta emily Regà appena potete voi raggiungetemi eh, ho uno qua Ho uno sopra, emily è morta No regà non potete capire quanti attaggetti c'è, ovunque si, ovunque qua davanti, oh chi l'ha tirata quella merda? Davanti a noi è andata a destra, ha scavalcato a destra, guardo sopra, eccolo Ah c'ho quella, ha buttato, craccato, craccato, è ancora sopra? C'ho davanti, c'ho davanti le F2 Quello è nell'angolo sotto di voi Come sopra, è sopra, è sopra Come sopra? Ancora? 3 Ma che è un quarto, vedi? Sì, sì, sì Ma quello col panetto Oh, audio No, ha flashato, regà, tranquilli Abbiamo continuato a pushare, regà E arrivo, in secondo me prendo l'arma Oh mio dio non si muove L'ho buildato che non si muove È quasi in kilo Cioè, non si vede in cazzo, è due miro Però vabbè, è quasi in kilo Cambia posto, cambia posto, cambia posto, cambia posto Vai, tiralo a B Perfetto Quello è un appena restato, che dite? Non sono più di uno Andiamo aggro Quanto andiamo aggro? Mi dite un numero da 1 a 10 per l'aggro? 15 15, ok Uno si è sdraiato in mezzo ai fiori Uno si è sdraiato in mezzo ai fiori Non sto scherzando, eh Ecco Manca uno Perfetto Ha detto barba nel charge a fell Curva, puoi entrare e cambiare posto? Non serve che esci dalla macchina Regà, io vado dritto con la macchina Quindi scenditi Adesso Io li attiro, eh Ma? Dove? Come sei morto? Chi ti ha ammazzato? Non lo so Sopra, penso Sta sopra qua sopra Sopra, sopra Sopra, sopra Sopra Ma? Morti tutti? Mamma mia Papà, mi sono cagato sotto per te Non so se hai visto come mi guardavo in giro Sì Stavo ancora a destra e sinistra Stavo ancora a destra, sì, stai sopra sotto Tieni i soldi se ti devi prendere qualcosa Vado a prendere la macchina io L'UAV lo tira uno solo, regà Chiamatevelo, vai Lascio la macchina Abbraccio Questa è l'altro Al blu Sali papa che ti porto Fili riprendi la macchina Fili è sopra la curva Curva, sono pronti da lì Quando sale sopra Fatto uno, fatto uno No, sotto One shot Morto Davanti a voi intendete i silos C'è uno sopra Spacato, spacato Regà, un cecchino da sopra Sopra vele Sopra vele, da sopra vele Ma io non ci fanno Mi puntano Se sopravvive può tornare in azione Ma dietro, dietro, dietro Sopra Dentro casa, dentro casa Sì, sì, sopra Sono bloccati, ho già Dove sono? Sono tre Fuori un casetta bianca Due Alla sopra c'è qualcuno? Non lo so se sono Mi ha fatto il giro da sinistra Faffanculo Passando sinistra largo E bollere Ho visto Come si è messo? La merda Niente Sopra Sopra Questo E' bello il kilo, forte Guadagnati la libertà Mi sta mirando Mi riuscite a sparare Per fuori Proprio a caso Sì, sì Ho fatto panicare Regà, le prendiamo dopo Le piastre Salite perché Sennò ci spaccano Tutti Credite se Gli porto l'elicottero sopra Uno è sotto al silos A destra Uno a terra C'è un altro sotto di me Vatti Possiamo restare papone Regà, mi sa Quanto ci sono andato cattivo L'altro è dietro il sassone Sopra Precato A terra uno Bravo Viene da me, vero? Watch it, watch it Uno Watch it, watch it Watch it Che che mi ha sparato, regà? L'elicottero? No Ho la casetta Uno davanti a voi L'hungar davanti a voi L'ho cato uno Nel momento verso gli hungar Vado, eh? Sì, sì Lo vedo Bello Bravo, Corvo Secondo me c'è un botto di gente qua Vi lascio i soldi allo shop, eh? Ne ho visto uno Ne ho visto uno anch'io Qui? Mi metto Tira dritto sulla sinistra Allora, Filè Non andargli là Che siamo nella merda Sono io a guidare Io scendo Ah, ok Io scendo e vado da destra Eccoli qua dentro? Sì Sì, da forse Buono ragazzi Bravi Regà, qua Allora, vogliamo fare i greedy bastard O facciamo un Tutti un safe No, grindiamo a stecca Sti cazzo Guardando dritto Regà, ma sto direbolo a bici La facciamo? O facciamo un altro? Vai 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 Anche io Anche al terzo Anche al terzo, regà Non l'avete comprato il terzo Non l'abbiamo preso Perfetto Guarda, uno in campo aperto Quanto a noi a sinistra Non andare così in campo aperto Perché ci stanno gli altri Qui a destra Non è un'altra Crackato Uno Mi debba si prendere Se riesci Fine Stornati Crackato Non ho preso nessuno Ci sono io Ci sono io Basta Scutami se non ti ho restato Scutami se non ti ho restato Sì Ah sì Mancava uno Era un bambino No Arrivederci 54 Mamma, mamma, mamma Continuiamo Io sto premendo la W V Gli altri sono sopra Da dove? Non ne vedo manco uno All'altra parte Tiriamo il bombardamento Oh elicottero, giratevi Ultima elicottero Tirare il bombardamento Craccato un altro Che volete fare? Volete pushar via la macchina Io via la macchina Oh, uno sulla sinistra, curva lì Vivo, a sinistra Metto curva Quelli dell'elicottero ora dobbiamo trovare Dai rega dobbiamo pushar Andiamo andiamo So il DX Rituriamoli per un rest Questi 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 Che andiamo a punire ora Ma? Volano? Rega volano Volano Quello in casa Però non vola Ho tirato da nada Qui davanti a me 23 rega Allora sicuro ci abbiamo oggetto qui alla mia sinistra dove sto guardando io Esatto Quelli sopra tb station Rega quelle tb station se non me li dobbiamo schifare e prenderci questo zona Capisco che ora siamo orni ma non abbiamo veicoli Quindi se dopo un team prende quella posizione moriamo Uno è ritornato tanto eh non so se vede dalla mappa Tre due uno Ferito e basta Molto ferito lui Un altro Un altro Passuglia Hai messo solo e non dentro Menzato Guarda Mancao quell'ultimo team con gli ultimi due Lancia una scubbente Lancia una scubbente Gigi abbiamo chillato pure qua eh Oh il silenzio delle agenzie non è così male Ciao Giorgio Buone partite Buone partite Tante vittorie Bravissimi Bella raga Grazie a tutti